...e la sigilla con la sua presenza e con la sua autorevolezza. Sono lieto e orgoglioso... Mi scusi, signor sindaco, dobbiamo sostituire il microfono. Abbiamo pochi soldi per le batterie, quindi. Sono lieto e orgoglioso di portare il saluto ufficiale della città di Catania a questo Pride che oggi riunisce idealmente Catania alle altre quattro grandi città.